Art&Soft è una web agency che realizza un software adatto sia alle piccole aziende sia alle aziende molto più strutturate e che consente di accentrare tutte le informazioni da gestire poi tra il commerciale e tutte le persone che lavorano all'interno della stessa realtà. Esattamente, Xtra il nostro software è totalmente fruibile in cloud, quindi tramite piattaforma online da qualsiasi località e grazie alla nostra inclinazione a conoscere le attività di software, di web, di marketing e di grafica legate esclusivamente al settore della gioielleria permette di gestire tutte queste attività tramite tutte le varie funzionalità che abbiamo specificamente realizzato. Quindi il software è adatto sia ad aziende che fanno brand, aziende che fanno produzione e boutique di alta gamma e anche di prodotti di fascia media. Quindi abbraccia un po' tutte le realtà, deriva dalla nostra esperienza ventennale fianco a fianco con i clienti, si basa su un'interfaccia molto user friendly, facile da usare, graficamente accattivante anche perché è uno strumento di lavoro ma ci deve consentire quotidianamente di poter raggiungere tutti i nostri obiettivi e task quotidiani. Quindi oltre alla user experience chiaramente abbiamo pensato alle più moderne pratiche di centralizzazione del workflow e un esempio fra questi possiamo citare la possibilità di essere totalmente interfacciati al sito e-commerce con quella che è la propria giacenza in magazzino, quindi far lavorare il gestionale con il commerciale in senso totale, la business intelligence, quindi lo studio dei dati che derivano dalle varie operazioni lavorative, sia come dicevo lato brand che deve studiare il pubblico, la clientela dei negozi, cosa ordinano maggiormente, su cosa c'è più interesse, così come lato boutique poter studiare quello che è il proprio sell out derivante dalle varie collezioni selezionate, dai vari brand proposti e dalle varie tipologie prodotto. Quindi oggi tutto questo è possibile grazie alle più moderne tecnologie che vi invitiamo a vedere insieme a noi. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!